Amici all'ascolto, buon pomeriggio. Per gli appassionati di cavalli è veramente una giornata intensissima. Su tre fronti l'attenzione degli appassionati. Siamo collegati con l'ippodromo romano delle Capannelle per assistere all'edizione numero 118 del derby italiano di galoppo. Intanto in Svezia, sul circuito di Solvalla, Varenne cerca la consacrazione definitiva nell'Elitlop. E poi, per quanto riguarda il settore del salto ostacoli, la conclusione del concorso ippico internazionale di Piazza di Siena con il Gran Premio Roma. I cavalli, 19 puro sangue che partecipano a questa edizione del nastro azzurro del galoppo, stanno per fare puntualmente il loro ingresso in pista. Vi ricordo che il Montepremi si avvicina ai 2 miliardi, la distanza è quella classica severa dei 2400 metri. Sono 19 puro sangue e per la precisione 6 invaders che vengono dall'estero a cimentarsi contro 13 cavalli italiani, di cui 10 allevati nel nostro paese. Questo è un segnale confortante. Per quanto riguarda gli stranieri, sono equamente ripartiti fra Germania, Inghilterra e Irlanda. Ma prima di inoltrarci nel derby delle Capannelle, occupiamoci della corsa di Stoccolma, del trotto, con Varenne che guida una spedizione agguerrita, una spedizione di trottatori italiani proprio a Solvalla, uno dei templi del trotto mondiale, Elitlop. Eccovi lo schieramento della finale: 1 Solar F, 2 Varenne, 3 Victory Tilly, 4 BWT Magic, 5 Atom Test, 6 Blue Fighter, 7 Freedom Sambra, 8 Frisky Fraser. Si è colorata d'azzurro l'inizio di questa giornata a Stoccolma con le vittorie in batteria di Solar F in 1.10.9 e di Varenne al nuovo record europeo di 1.9.9. Questa è la sagoma di uno dei favoriti, un cavallo temibilissimo. Si tratta di Victory Tilly con il maestro Stig Johansson. 1609, miglio classico, la distanza da percorrere è molto veloce. Varenne, ma al suo esterno si profila immediatamente la minaccia di Victory Tilly. Serra sotto alla corda anche Solar F, mentre rimane scoperto all'esterno BWT Magic. Dunque Stig Johansson al comando con Victory Tilly, che Varenne non è mai riuscito a battere. Il capitano è in scia al cavallo svedese, non serra sotto Pietro Gubellini con Solar F, dunque può consentirsi una mezza ruota Giampaolo Minnucci in sediolo al campionissimo indigeno. Sempre al comando Victory Tilly con alle spalle Varenne che lo francobolla. In terza posizione l'altro italiano Solar F. Tantissimi gli appassionati giunti dal nostro paese in Svezia. Mezzo miglio alla conclusione con Stig Johansson che si volta per studiare le mosse di Giampaolo Minnucci, che ora sposta con decisione all'esterno, privato del cuffino estraibile. Varenne ora si fa sul serio, andatura incandescente, sembra un match a due con Solar F in terza posizione. Sempre al comando Victory Tilly, attaccato da Varenne e Giampaolo Minnucci. È assordante il clamore della folla, è la sfida che tutti volevano, che tutti si auguravano alla vigilia. Vedete, sembra ancora perfettamente in mano a Giampaolo Minnucci. Varenne che attacca ancora a fondo Victory Tilly, addirittura d'arrivo, e tutti gli italiani sognano. Ancora 200 metri prima del traguardo di questa prestigiosissima Elitlop, Victory Tilly e Stig Johansson contro Varenne e Giampaolo Minnucci. Ma sono veramente terribili le falcate conclusive del nostro campionissimo, che si impone nell'Elitlop. Non era mai accaduto, e sul traguardo Solar F, altro indigeno, completa l'accoppiata italiana battendo Victory Tilly. Alza la frusta Giampaolo Minnucci, è un trionfo per l'allevamento italiano. Vittoria per Varenne nei confronti di Solar F. In terza posizione Victory Tilly, il tempo al chilometro di 1.10.7. Il regista Giancarlo Tomassetti ci ripropone ancora le fasi rallentate dell'addirittura d'arrivo di questa Elitlop. Non era mai accaduto un fatto del genere. Davvero un buon auspicio per il derby che ci apprestiamo a seguire, il derby di galoppo. Ma torniamo ancora al mondo delle redini lunghe con questa volata appassionante fra Victory Tilly con Iceman, l'uomo di ghiaccio, Stig Johansson che si deve arrendere allo strapotere di quello che attualmente
è, lasciatemelo dire, il miglior trottatore del mondo ed è veramente difficile girare all'esterno di un campione come Victor Itilli e avere ancora coraggio, polmoni per arrivare al traguardo. Ed è splendido anche il finale di Solar F con Pietro Gubellini che proprio sul palo va a regolare Victor Itilli. Davvero un trionfo per l'allevamento del trotto italiano, ma ora cambiamo andatura, i cavalli del derby sono quasi pronti, derby di galoppo con 19 partenti, vi ho detto 6 arrivano dall'estero, 2 dalla Gran Bretagna, 2 dall'Irlanda e 2 dalla Germania, sono proprio i portacolori tedeschi a pretendere i favori del pronostico, in particolare Iberus che ha vinto il Gran Criterium in Germania a 3 anni e si è piazzato in un gruppo 3 sui 2000 metri. Cavalli tedeschi che cercano di ripetere l'impresa di 12 mesi fa con la vittoria di Callisto. L'altro cavallo tedesco da tenere in debita considerazione è Limerick Boy con Suborix in sella, allenato da Andreas Schutz, un cavallo che ha poca esperienza, ha vinto recentemente un gruppo 3 sui 1700 metri. Dall'Irlanda arrivano Vinnie con Thomas Richard Quinn in sella, allenato da Dermot Weld. Questo cavallo è stato acquistato in parte anche da Antonio Balzarini, dunque correrà con la giubba blu stelle gialle proprio della scuderia AJB. Dall'Irlanda arriva inoltre Kings County con George Duffield in sella, allenato da Aidan O'Brien, cavallo che ha una chance notevole, secondo nel Gran Criterium, non piazzato però nella pool d'essai. Per quanto riguarda lo sceicco Mohamed Al Maktoum, presenta per i colori di Godolphin Atlantis Prince per il training di Saed Bin Suror, in sella Daryl Holland, cavallo imbattuto a 2 anni, poi per lui una delusione, grande delusione nel Prix Lupin. Per quanto riguarda i nostri, ci sono 2 linee da seguire, quella in velocità del premio Parioli, e a questo proposito il dito cade sul nome di giovane imperatore con Maurizio Pasquale in sella per i colori dell'allevamento La Nuova Sbarra, cavallo che secondo genealogia dovrebbe essere anche portato per i 2400 metri, staremo a vedere quello che ci auguriamo. L'altra linea è quella del premio Emanuele Filiberto. Giovane imperatore tenta il doppio Parioli Derby che, ricordiamo, riuscì a cavalli di grosso calibro, in particolare mi viene in mente Bonconte di Montefeltro nel lontano 1969. Molto atteso anche Alburno, indigeno, imbattuto nell'annata, il vincitore del premio Fiuggi, poi del Botticelli, l'ultimo indigeno a imporsi nel nastro azzurro qui alle Capannelle. L'ippodromo che oggi presenta un colpo d'occhio davvero straordinario è stato Tisserand. Attesi alla prova anche il pesantista Bachalet, nella circostanza però trova un terreno più che buono. Bachalet il terzo del Berardelli, poi il vincitore del premio Emanuele Filiberto, atteso anche Falbrav, secondo nel Berardelli e piazzato anche nel premio Filiberto, poi Gide, quarto nell'Emanuele Filiberto. Ci provano anche Janos Reska, un importato che ha vinto recentemente una Maiden a Roma, poi Canaris che resta su 3 vittorie. L'erede, il secondo del Parioli, anche per lui l'incognita della distanza. Poi Morsdi, allenato da Michael Jarvis, già a bersaglio come allenatore nell'89, avendo sellato Pro Rutori. Per Morsdi un rientro abbastanza in sordina, un terzo posto in Listed. Plinsky, il quarto del Botticelli, è compagno di colori di giovane imperatore. E poi Sharp Justice, il secondo del Botticelli, una chance anche per Sopran Glaumix, terzo nel Parioli. Puledro aveva anche vinto il premio del Dado. Completa il campo su Montanesu,
che recentemente ha vinto una condizionata proprio alle capannelle. È tutto pronto per questo derby italiano di galoppo, vediamo prendere posto anche su Montanesu nelle gabbie. Ora è la volta del portacolori di Luciano Gaucci, Janos Resca, e adesso proprio l'acquisto di Antonio Balzarini. Si tratta di Vinny Rowe, allenato da quel bravissimo trainer che è Dermot Weld. Vediamo che ci sono ancora dei cavalli fuori dalle gabbie, in particolare con Gabriele Bietolini e Nadar Davius. Ed ora è la volta del portacolori della scuderia Colle Papa, Canaris. 19 alle gabbie, 2400 i metri da percorrere. Puntualità fino a questo momento svizzera, direi. Manca pochissimo alla partenza di questa edizione spettacolare del nastro azzurro. Ecco Janos Resca con Otello Fancera in sella, figlio d'arte, figlio del grande Sergio, che gli appassionati un po' più attempati ricorderanno come uno dei migliori jockey italiani dell'epoca. Abbiamo visto anche la sagoma di Falbrav con Dario Vargiu, ora Gid, e ancora fuori Kings County, eccolo in primo piano. Ora l'immagine è passata su Montanesu con Armandino Corniani, ancora qualche istante e poi assisteremo al derby, una corsa che vale una carriera, un esame di laurea per i puro sangue di 3 anni. L'augurio è che i cavalli indigeni, o quantomeno di colori italiani, riescano a rintuzzare l'assalto che viene dall'estero. 6 portacolori stranieri, tra l'altro i 2 tedeschi hanno sulle lavagne dei bookmakers i favori del pronostico. Piace Limerick Boy, che si può giocare a 2 contro 1. Entra anche Falbrav e adesso tocca probabilmente a Sharp Justice. Ecco anche Plinsky, ancora fuori il portacolori di Godolphin, si tratta di Atlantis Prince. È quasi tutto pronto per questa edizione numero 118 del derby italiano di galoppo. Ancora Bacialè fuori, il portacolori della scuderia Siba, che ha in sella uno dei migliori fantini del mondo, il francese Olivier Pellier, allenato da Giuseppe Botti. Fa piacere vedere che 10 cavalli allevati in Italia partecipano a questa edizione del Nastro Azzurro. Il regista Giancarlo Tomassetti ci propone una veduta della tribuna veramente gremita, oltretutto giornata agevolata da condizioni climatiche eccellenti. Ripeto, buone le condizioni del terreno, è tutto pronto, 2400 metri da percorrere. Vediamo allo steccato il tedesco Iberus, che cerca di difendere la corda. Poi nelle prime posizioni anche Gid, con vicino Giovane Imperatore, che sembra un po' tirare nelle mani di Maurizio Pasquale, ed è proprio Giovane Imperatore all'interno di Gid. Poi vediamo avvicinarsi anche Vinny Rowe con Thomas Richard Quinn, poi Sopran Glaumix, quindi più indietro ancora Kings County, l'erede Canaris, Another Davius, sempre Gid al comando nei confronti di Giovane Imperatore. Poi vediamo ancora Another Davius in quadratura frontale quando i cavalli si avvicinano ad andatura, direi non certo forsennata, all'ultima curva, con Gid sempre al comando nei confronti di Giovane Imperatore. Poi vediamo nelle prime posizioni anche Another Devious, quindi Vinny Rowe, poi Sopran Glaumis, Sharp Justice, mentre si fa sotto anche Iberus,
che è rimasto allo steccato dopo la sgabbiata, avendo al suo esterno Plinski. I cavalli fanno il loro ingresso in dirittura con giovane Imperatore al comando, con vicino Gide. I cavalli si avvicinano all'intersezione delle piste, cerca un varco anche Plinski con vicino Kings County, giovane Imperatore allo steccato. Poi vediamo ancora Morsdi che avanza e cerca di sbarazzarsi di giovane Imperatore, e poi Morsdi, le falate conclusive migliori sono quelle di Morsdi va a vincere nei confronti di Falbrav, e poi Iberus. Dunque Morsdi con Robinson in sella per i colori di Ahmed Al Maktoum, sellato da Michael Jarvis, il numero 14 di Morsdi. Rivediamo ancora la fase rallentata degli ultimi metri con Robinson che con la cravache sollecita il suo Morsdi, che è il vincitore di questa edizione del derby italiano di galoppo. Ha corso molto bene Falbrav, lo vediamo in seconda posizione. Vediamo ancora questa immagine frontale con Morsdi che prende il largo, è in cedimento giovane Imperatore che ha accusato la distanza, vicino ai primi è anche Vinero. Poi vediamo anche Bachelet, e comunque la vittoria è per Morsdi. Dunque non è riuscito il galoppo nostrano a rintuzzare l'attacco degli stranieri. Comunque vince Morsdi nei confronti di Falbrav, e in terza posizione il tedesco Iberus. Bene, a questo punto abbiamo concluso il nostro collegamento dalle capannelle. Vi ricordo, qui a Roma nel derby di galoppo, vittoria per Morsdi, cavallo allenato in Inghilterra, Solvalla vittoria di Varenne nell'Eliclop, e restituisco la linea a Mimmo Fusco per il concorso ippico internazionale di Piazza di Siena.